Buongiorno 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 Sei un cafone sei La parola perfetta Sei proprio un cafone Lì veloce, externo, senza forza Casca Buongiorno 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 Bravo Simo, complimenti Buongiorno Senza forzare Sino arrivo Il centro del campo un po' cade da nessuno a questo livello. Il centro del campo un po' cade da nessuno a tutti. Il centro del campo un po' cade da nessuno a tutti.